Abbiamo voluto fare questa conferenza stampa e come annunciato doveva essere presente il segretario provinciale della Lega Nord, Graziano Bosello, che ha preferito poi all'ultimo non partecipare per evitare anche strumentalizzazioni politiche. La cosa ci dispiace perché è una persona che ha seguito questa questione in passato, quindi avrebbe dato anche un apporto a questo momento. Arrivando al motivo per cui abbiamo deciso di fare la conferenza e per rendere pubblici alcuni dati, ovvero che gli sforamenti del depuratore di Lignano il 3 luglio di questo anno hanno raggiunto, secondo noi, dei limiti inaccettabili, ovvero 160 volte superiori i limiti imposti. Parliamo di due problematiche che insistono sul Lignano differenti. Da una parte abbiamo un depuratore che nasce per trattare i reflui per 86.400 abitanti, quando sappiamo che durante la stagione estiva il depuratore, la presenza di persone a Lignano arriva fino a 250.000, quindi appare evidente come il depuratore di Lignano sia del tutto insufficiente, soprattutto nei mesi estivi, tant'è che si è resa necessaria l'opportunità di adeguarlo con una serie di interventi che ad oggi non sono ancora arrivati, interventi tra l'altro imposti dalla stessa legge che impone che l'impianto debba essere tarato per la sua portata massima possibile e quindi, sempre ritornando al discorso fatto, dovrebbe almeno essere tarato per 200.000 persone. Dall'altro abbiamo invece il problema delle acque di Lignano. Vengono rappresentate come delle acque pulitissime, è stata riconosciuta a Lignano la bandiera blu per 34 edizioni consecutive. Però, a dirlo non siamo noi come forza politica, ma è stato rilevato dai prelievi di ARPA, continua ad essere riscontrata nelle acque di Lignano la presenza di Escherichia coli. In alcuni casi ha portato anche ad ordinanze che hanno vietato la balneazione, come è accaduto nel 2022, ed è ultima l'ordinanza di ASUFC che a ottobre ha vietato l'uso umano dei molluschi, proprio perché i limiti risultano sempre essere superiori. Interveniamo oggi perché noi del Movimento 5 Stelle siamo sempre stati attenti a questa tematica. Prima di me l'ha seguita Cristian Sergo nelle passate legislature. Io ho voluto continuare ad avere questa attenzione su questa situazione che a nostro avviso sul quale si deve mettere un punto, sul quale si deve trovare una soluzione, e questo lo si deve fare non soltanto per la tutela ambientale, ma per la tutela della salute degli stessi cittadini. Cedo la parola a Cristian. Sì, grazie Rosaria. Allora, molti di voi conoscono già un po' la storia di questo impianto. Noi abbiamo voluto sintetizzare 19 anni di storia, perché questa è una delle determine che faceva ancora la provincia di Udine quando aveva in gestione, la competenza sulle acque reflue del nostro territorio, e adesso si legge piccolino, però c'è scritto che c'è un progetto di adeguamento dell'impianto di depurazione pervenuto in data 28 ottobre 2005. Quindi ormai entrando nel 2024 sono praticamente 18 anni e qualche mese che questo impianto è previsto che debba essere ultimato in 4 lotti, doveva essere fatto per fasi successive. Il dirigente della provincia che aveva firmato questa determina adesso è il responsabile dell'ufficio ambiente e ecologia del comune di Lignano Sabbiadoro, che quindi conosce benissimo tutta la situazione. Nel 2017 c'è stata la nuova autorizzazione allo scarico da parte della Regione che, essendo stata abolita la provincia, è entrata, è diventata l'autorità che fa questo tipo di autorizzazioni, e come diceva Rosaria poco fa, l'impianto è previsto che abbia una portata media di 720 metri cubi ora e quindi per un totale di 86.400 abitanti equivalenti. In questa determina,
che è scaduta nel 2021 perché doveva durare 4 anni, ma è tuttora vigente. C'è scritto che è fatto obbligo di predisporre il potenziamento della sezione di sedimentazione secondaria proprio perché anche la Regione sa che questo impianto non è adeguato a quelle che sono le normative vigenti. Avevano aggiunto non appena l'iter giudiziario in corso sia concluso, adesso non sto a farvi tutta diciamo la storia di questo impianto, però l'iter si è concluso nel 2019, per cui sono 4 anni che comunque il CAFC, il gestore dell'impianto stesso, è obbligato a potenziare questo depuratore, ma a oggi abbiamo un progetto che è stato validato anche dal comune di Lignano Sabbiadoro, come avete anche riportato voi stessi, però non c'è ancora la gara d'appalto, dovrebbe essere prevista nei primi mesi del 2024, ci vorrà comunque quasi un anno per la realizzazione tra gara e appunto realizzazione del sedimentatore, ma il sedimentatore non basta. È questo il problema, non è solo un problema di sedimentazione diciamo secondaria, come diceva Rosaria prima. Questo è il piano regionale di tutela acque che prevede appunto che gli impianti devono essere dimensionati, soprattutto quelli a forte fluttuazione stagionale, come è ovviamente quello di Lignano Sabbiadoro. Dovrebbe avere una portata di almeno, diciamo noi, 1000 metri cubi ora, che è la portata che è stata individuata dai collaudatori nel 2019-2020. Il Comune di Lignano stesso, nelle dichiarazioni che ha mandato all'ente che gestisce proprio le bandiere blu di cui parlava Rosaria poco fa, dice che hanno reflui da trattare per 150.000 abitanti. Quindi anche loro, sempre il dirigente che vedevamo prima, hanno scritto alla bandiera blu che loro hanno questa capacità di trattamento quando invece hanno un impianto che ne tratta 86.004. Queste sono alcune dichiarazioni del CAFC, è una relazione tecnica dove, leggete anche voi, si dice che dopo la realizzazione del primo e secondo lotto, i due che vi dicevo prima che sono stati ultimati in teoria nel 2015, l'impianto è mancante di un sedimentatore finale della capacità di almeno 600 metri cubi l'ora e necessita dell'ammodernamento dei comparti biologici. Quindi vedete che il CAFC stesso nel 2018 dice che manca un sedimentatore, ma c'è anche da ammodernare i comparti biologici. Nella stessa relazione loro stessi sanno che ci sono delle criticità che si riscontrano invariabilmente nel periodo estivo e sanno anche che gli interventi citati diciamo nel 2015, proprio perché non hanno la capacità di trattamento di progetto di 600 metri cubi, quelli che sono stati realizzati nel 2015, hanno comportato la costruzione di una nuova linea biologica di trattamento completo e la realizzazione di una sezione di sedimentazione finale avente capacità nominale di 600 metri cubi ora, rimanendo da costruire la seconda sezione di sedimentazione. Quindi queste non sono cose che diciamo noi, lo sanno benissimo loro, sanno cosa bisogna fare sull'impianto. Poi dovrebbero spiegarvi perché ancora nel 2024 l'impianto si trova in queste condizioni. Come detto, questa è di fatto quello che può trattare al momento con il trattamento biologico completo, quello che sono autorizzati a trattare e quello che dovrebbero trattare secondo le previsioni del piano tutela acque. Che l'impianto sia uguale a quello del 2017 lo ribadisce sempre il CAFC quando dice alla Regione: si dichiara inoltre che l'impianto in oggetto mantiene sostanzialmente variate le caratteristiche riportate nella precedente autorizzazione allo scarico, che è quella del 2017, quando erano obbligati a fare la sedimentazione, quindi loro dichiarano alla Regione che non hanno fatto nulla in tal senso. Manca ancora il sedimentatore, siamo nel dicembre 2023, mentre continuano gli sforamenti. Nel 2019, alla conclusione di quell'iter giudiziario che vi dicevo prima, CAFC presenta sempre alla Regione Friuli-Venezia Giulia il progetto di fattibilità tecnica e economica per l'adeguamento e potenziamento del depuratore di Via Lovato in Lignano Sabbiadoro. Questo è un progetto che avevano predisposto loro, dichiarando che i lavori relativi al primo e secondo lotto si sono conclusi nel mese di giugno 2015 e ovviamente loro dicono che c'è stato un intervento nell'aprile 2018
ma sono nell'attesa di poter completare i lavori di realizzazione del sedimentatore finale mancante. Siamo tutti in attesa, questo era del 2019, quindi sono 4 anni che manca il sedimentatore, ma manca anche il revamping della linea biologica esistente, alla luce del fatto che attualmente il sedimentatore a servizio della nuova linea biologica ha una capacità di trattamento pari a soli 300 metri cubi l'ora. Per ultimare questo è necessaria la realizzazione di un nuovo comparto di sedimentazione circolare e l'ammodernamento dei comparti biologici esistenti, trasformando il processo depurativo da ossidazione totale, qui si entra nel tecnico, ma comunque con successiva ossidazione biologica, che è quella prevista dalla normativa vigente. Il sedimentatore da solo quindi non basta. Nel 2022 cambiano progetto, non realizzano più quello previsto nel 2019 e dicono dobbiamo completare il primo e secondo lotto, cioè quelli che nel 2019 avevano dichiarato essere già completi. Questa è 15 marzo 2022 e appunto dichiarano di dover completare il primo e il secondo lotto nell'intervento di ristrutturazione, potenziamento e adeguamento, che è quello previsto dal 2004-2005. Del terzo e quarto lotto non si parla più. Avete visto la prima slide, era quella della provincia di Udine e appunto erano previsti 4 lotti per l'adeguamento e potenziamento, però siamo ancora con il nuovo sedimentatore a dover completare i lavori fatti nel 2015, che evidentemente non sono stati conclusi come hanno dichiarato loro in maniera perfetta, perché dovevano fare un sedimentatore da 600 metri, invece l'hanno fatto solo 600 metri cubi, invece l'hanno fatto solo di 300 e quindi siamo in queste situazioni. Qui entriamo nella problematica Escherichia coli e sversamenti, solo per farvi vedere che queste sono le acque scaricate direttamente nella laguna di Marano. Sono delle analisi fatte nel 2014, sempre da CAFC, non credo da ARPA, probabilmente in autocontrollo, dove dimostrano che le acque che non erano passate per il depuratore e che vengono scaricate direttamente in laguna in situazioni di forti piogge, quindi non tutte le acque ovviamente che vengono raccolte dalla fognatura di Lignano passano direttamente nel depuratore, avevano Escherichia coli pari a 39 o 34 mila unità formanti colonia, senza passare dal depuratore. Nel 2017, non solo quando ci siamo iniziati a occupare noi dell'impianto, ma quando la Regione è diventata, diciamo, l'autorità competente al rilascio delle autorizzazioni, è stato imposto nel febbraio del 2017 il limite di 5.000 unità formanti colonia di Escherichia coli e come vedete in rosso, qui si va dal 2017 al 2022 praticamente, in rosso ci sono stati tutti i casi di sforamenti di questo limite di legge. Il massimo è avvenuto nell'agosto 2017 e vedete che più o meno il problema si ripresenta sempre in estate, così come hanno scritto gli stessi tecnici del CAFC. Giugno, luglio, agosto ci sono stati questi sforamenti che vedete. Calcolate che per ognuno di questi sforamenti c'è una sanzione amministrativa per inquinamento corpo idrico e la sanzione amministrativa comporta una multa di 3.000 euro. Il CAFC nel 2022 si è vista raggiungere dalle prime 3 multe e sanzioni pagate alla Regione Friuli Venezia Giulia per quasi 10.000 euro. Sono più o meno 3.000 euro a sanzione. Quindi adesso, mano a mano che andiamo avanti, avremo questa tassa da pagare che tanto paghiamo tutti quanti noi in bolletta sostanzialmente, perché è ovvio che, come sapete, il CAFC è una società pubblica. Questi che vedete sono le analisi invece del 2023 che ci sono state fatte pervenire solamente in questi giorni, dopo averle chieste più o meno a fine settembre. E come vedete il mese peggiore è quello di luglio. Ci sono 1, 2, 3, 4, 5, 6 analisi effettuate da ARPA FVG sui reflui depurati e sversati in mare da parte dell'impianto. Di questi 6, 4 superano il famoso limite di 5.000 UFC per 100 ml
Il peggiore è quello del 3 luglio 2023, quando siamo arrivati addirittura a 800.000 e quindi, come abbiamo detto prima e come scritto nel comunicato, siamo a 160 volte il limite imposto dalla Regione. Ed è il dato più alto degli ultimi 6-7 anni praticamente ormai, perché siamo partiti da febbraio 2017. E quindi questo è l'aggiornamento ovviamente degli sforamenti che ci sono stati dal 2017 al 2023, 800.000, come dicevo, è il dato peggiore mai visto nelle analisi del depuratore di Lignano. Questo è il bilancio di sostenibilità della società CAFC, lo trovate sul loro sito. Se vedete, si parla della qualità delle acque reflue restituite all'ambiente nel triennio 2020-21-22, la percentuale di campioni di acque reflue non conformi, io non lo commento, lo leggo insieme a voi, non conformi, nel 2020 era il 5%, nel 2021 era l'8,2%, nel 2022 siamo arrivati all'11,8%. Questo è per tutti gli impianti, non solo per quello di Lignano Sabbiadoro. Praticamente una volta su 10 che ARPA analizza ARPA o CAFC, perché poi, visti i numeri, probabilmente questi sono anche i controlli che fa CAFC stesso tramite la sua società FriulLab, di cui è socio praticamente all'80%, fanno le analisi dei campioni e 12 volte su 100 risultano non conformi ai limiti di legge. Questa è l'ordinanza che ricordava Rosaria prima per quanto riguarda le acque di balneazione e noi, visti appunto gli sforamenti, ci sono stati il giorno 14 e 15 di giugno le analisi che aveva fatto ARPA sulla zona del pontile di Pineta a Lignano, il sindaco di Lignano ha dovuto emettere un divieto temporaneo alla balneazione presso le acque. Questo perché lo diciamo? E voglio essere chiaro su questo perché sennò nascono le solite polemiche e i soliti infrattendimenti. Qui c'è un problema di contaminazione microbiologica, quindi batteri nelle acque di balneazione. Ci sono poi contaminazioni microbiologiche, le vedremo fra poco, che riguardano anche i molluschi che vengono ritrovati o all'interno della laguna o sulla costa di Lignano Sabbiadoro. In 7 anni, dalla prima conferenza stampa che ho fatto io, mi ricordo dove ero, se qua o in via Sabadini, credo in via Sabadini, in 7 anni nessuno è mai riuscito a dire quale sia la causa di questa contaminazione microbiologica. È evidente che c'è una fonte che sta inquinando, in questo caso le acque di balneazione. Per fortuna, come si è detto, questa divieto ordinanza nel giro di poche ore praticamente è stata poi revocata dal sindaco perché ulteriori analisi hanno dimostrato che non c'era più un problema di Escherichia coli, ma la contaminazione ovviamente viene riscontrata sia qui che nei molluschi, però sulle cause nessuno si esprime mai. Sono 7 anni che lo chiediamo, l'abbiamo chiesto anche con un emendamento poco fa in legge di stabilità, con un emendamento della consigliera Capozzi, emendamento bocciato perché non si sa perché e quindi andiamo avanti così. Questa è la risposta di ARPA FUG alla richiesta di chiarimenti fatta dal comune di Lignano Sabbiadoro dopo l'ordinanza, perché il comune voleva sapere a cosa fosse dovuto questo ritrovamento di Escherichia coli nelle acque. ARPA FUG ha risposto presumibilmente con condizioni metomarine quali vento da sud e marea crescente, quindi ovviamente contro la spiaggia, nelle acque di balneazione del comune di Lignano Sabbiadoro è possibile rilevare la presenza di indicazioni di contaminazione fecale, indicatori di contaminazione fecale, anche come nel caso in oggetto, con concentrazione oltre i limiti di legge. Infatti anche nella zona di terrazza mare e nel campo di Riviera del 14 giugno è stata rilevata la presenza di Escherichia coli, ma in concentrazione inferiore ai limiti per cui lì non si è dovuti arrivare al divieto di balneazione. Questa è una lettera di ARPA FUG 1 luglio 2022, però come vedete non c'è scritto la causa, non viene citata la fonte.
Si dice solo che in caso di condizioni meteo-marine particolari, che a Lignano ci sono ogni giorno, marea che cresce e vento da sud ovviamente ci sono ogni giorno, è possibile rilevare la presenza di indicatori di contaminazione fecale. Cosa c'è a sud di Lignano che con il vento e la marea possa essere portato possa portare questi batteri nella spiaggia? Non si sa, perché appunto nessuno dice quale sia la causa. Questa è la penisola di Lignano Sabbiadoro. Questo che vedete è la fascia di rispetto che c'è sulla condotta che dal depuratore di Lignano arriva fino al mare, perché viene sversato il refluo depurato nel mare Adriatico. E come diceva Arpa prima, praticamente noi abbiamo questo afflusso di batteri che va da sud verso il mare, però non si sa cosa può essere la causa di questi ritrovamenti. Queste sono alcune delle ultime ordinanze che ci sono state quest'anno, emesse non da Arpa ma dall'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale, per quanto riguarda invece o i divieti di raccolta e emissione diretto al consumo umano di molluschi e vedete poi le zone che sono state interessate. Questa al 29 settembre è la zona proprio di fronte alla condotta di scarico del depuratore. Ovviamente quello che è stato ritrovato qui non è detto che sia stato causato da sversamenti del depuratore di Lignano. Però queste sono le situazioni. Queste due qui sono le ultime proprio ordinanze che sono state messe, che riguardano invece la laguna. Le abbiamo segnalate per due motivi. Uno, perché il depuratore, come vi dicevo prima, in determinate condizioni può anche sversare i reflui in laguna, depurati o no a seconda delle condizioni climatiche. E appunto noi volevamo fare un'ultima considerazione con voi per quanto riguarda questi ritrovamenti, perché il CAFC, tramite un suo biologo, 21 settembre 2018, questo è un articolo di Udine Today ma è uscito anche su altre testate, dichiara che contrariamente a quanto si è portati a pensare, l'inquinamento microbiologico delle acque costiere è legato non tanto ai depuratori presenti nelle località balneari, che negli anni si sono dotati di sistemi avanzati di disinfezione, eccetera, quanto a un inquinamento diffuso che comprende composti e agenti inquinanti generati dalle diverse attività antropiche attraverso lo scarico nei corsi d'acqua o per dilavamento da piogge, giungono nei bacini fluviali o lagunari. Si tratta di fenomeni particolarmente significativi in occasioni di forti piogge e difficili da contrastare. Io su questa frase qui vi voglio fare riflettere solo perché le due ordinanze che ci sono state all'interno della laguna erano del 3 ottobre e del 26 ottobre. Loro dicono che questi ritrovamenti sono particolarmente significativi in occasioni di forti piogge. Ora, voi sapete che il 2 e il 3 novembre noi abbiamo avuto un'alluvione che non si vedeva in regione da un bel po' di anni, sicuramente dal 2018, ma diciamo anche prima di Vaia. Questa dichiarazione è prima di Vaia, ma lasciamo perdere ovviamente questo particolare. Cosa è successo? Prima delle forti piogge del 2 e 3 novembre erano già vigenti due ordinanze, dopo le forti precipitazioni del 2 e 3 novembre avremmo dovuto avere una situazione disastrosa per quel che riguarda la presenza e la contaminazione microbiologica, se quella effettivamente è la causa. E invece, grazie ai prelievi effettuati il 6 e il 13 novembre, dopo l'alluvione, è stato appurato che l'Escherichia coli nei molluschi è diminuita, tant'è che ASUFC ha potuto revocare le ordinanze vigenti e non ne ha mai più emesse altre. Vuol dire che se ha fatto analisi dei molluschi sia nella costa che nella laguna successive a queste date, non è stato ritrovato praticamente più nulla. E quindi anche su questo, per fortuna, i tecnici, e questo è stato un convegno a cui abbiamo partecipato del Centro Tecnico Informativo il 30 ottobre 2023, 3 giorni prima dell'alluvione, a Grado hanno dovuto ammettere che c'è un peggioramento delle situazioni di contaminazione microbiologica, era una slide che hanno mostrato loro, delle diverse zone della costa e lagunari,
Situazioni di contaminazione e continuano a seguito di precipitazione da varie fonti, che sono gli impianti civili non allacciati, dilavamento terreni da attività agricole, zootecniche, eccetera, eccetera, eccetera. Tuttavia, non sempre gli episodi di contaminazione sono correlabili con eventi meteorici. La domanda è sempre la stessa. Se non è la pioggia, che cos'è? Cos'è? A voi le possibili risposte e ovviamente, come detto, noi attendiamo fiduciosi ormai da 7 anni che qualcuno ci dica a cosa siano correlabili o per cosa siano correlabili i due eventi che, come vedete, sapete e sappiamo tutti benissimo che comunque l'impianto ha questi sforamenti di batteri nel mare e le ordinanze poi ci sono. Quindi ovviamente non sta a noi dire che uno è causa dell'altro, sono due eventi che sono messi lì, ma nessuno individua la causa dei secondi eventi. Io ho finito e vi ringrazio. Se ci sono domande ovviamente fate pure. Quante ordinanze dell'azienda sanitaria? Allora, sono 7 quest'anno, sì, tra Laguna e mare. Di solito si arrivava anche a 15-17 negli anni passati. Posso dare un piccolo contributo? Certo. Allora, No, aspetta, se c'è qualcuno che vuole fare domande, se è tutto chiaro, se no poi puoi intervenire. Noi Prego. abbiamo invitato non solo Graziano Bosello, come diceva prima Rosaria, ma anche tutte le associazioni che in questi anni si sono occupati della vicenda, quindi ringrazio Marino Visentini dell'Osservatorio Civico contro proprio queste situazioni in Friuli Venezia Giulia. Ringrazio anche Legambiente FVG che ho parlato con il Presidente, mi ha detto che oggi non poteva venire per motivi diciamo personali, siamo sotto le feste tutti quanti, e anche il Comitato per la difesa del Friuli Rurale, conoscete Aldevis Tibaldi, mi ha detto la stessa cosa, che non è regione, se no sarebbe venuto volentieri. Prego Marino. Sì, diciamo così, ecco. No, c'era scusa, una domanda, infatti, no, stavo scusa, dicendo. Sì. Che dialogo avete aperto con le autorità sanitarie? Qual è la loro opinione su queste vostre... Allora, l'azienda sanitaria, quando emette le ordinanze, soprattutto quelle dei molluschi, ordina ad ARPA e FVG di trovare le cause. Quindi loro sono nella nostra stessa situazione. Ovviamente gli dice per quanto possibile, per cui non è un ordine di quelli restrittivi stringenti, però neanche loro ovviamente hanno mai avuto soddisfazione a questo, tant'è che quegli ordini lì sono ormai da 3-4 anni che li vedete nelle varie ordinanze, però ogni volta viene chiesto loro. Con il passato direttore, che poi era colui che firmava le ordinanze, io ho sempre avuto un buonissimo rapporto. Lui adesso era uno di quelli che stava molto attento a tutta la vicenda e adesso lavora per Asugi, perché sapete che c'è stato lo spostamento, prima c'era tutta l'azienda sanitaria, riguardava sia l'Isontino che la Bassa Friulana, adesso invece c'è stata, diciamo, la divisione e quindi lui adesso fa le missioni in Asugi. E da quando c'è stato questo spostamento le ordinanze in Asugi sono cresciute, in azienda sanitaria udinese sono diminuite. Sarà un caso, si vede che di là hanno problemi di inquinamento e di qua abbiamo migliorato la qualità delle acque. Sono numeri, io mi baso solo sui numeri. No? Quello che mi chiedo, la vostra posizione che portate avanti, avete fatto entrambi il parallelismo con la bandiera blu da 34 anni, che tra l'altro è un'autocandidatura quella per farsela dare, ma voi contestate il numero di campionamenti? No, contestiamo la presenza di schiericchiacoli, che è un dato, ma l'abbiamo detto, non è una contestazione politica, è una contestazione oggettiva. Parliamo di ordinanze e noi quindi diamo seguito a quelle ordinanze. Ma infatti ARPA fa le analisi, le fa la stessa azienda sanitaria, il problema è che poi queste sono negative.
comportano ovviamente successivi passaggi come la chiusura o delle zone di raccolta o addirittura la peggiore che ci possa essere per un comune come Lignano Sabbiadoro, che è il divieto di balneazione, perché io vi faccio solo riflettere: se quel divieto di balneazione invece che 24 ore fosse durato 24 giorni, cosa facevamo? Sarebbe stato traumatico per le attività presenti. E quindi per questo noi chiediamo che si individuino le cause, che ripeto, può anche essere o non essere il depuratore, ma c'è una causa che comporta queste cose e porta a questi rischi. E quindi dovrebbe essere interesse di tutti quanti fare in modo che si risolvano intanto le problematiche che si conoscono e che sappiamo sversare comunque batteri sia in laguna che in acqua. Poi se ce ne sono altre, che qualcuno ci dica quali sono e che trovi il modo per risolvere, insomma. Sono avvocato del diavolo, se non sbaglio nel 22 quell'estate ci furono le chiusure di spiaggia anche in Romagna per le scricchiapoli. Sì? 2 mesi prima. Esatto, Sì, cioè, un po' prima. Sì. C'è una qualche connessione fra, essendo Adriatico, insomma. Allora, lì non so. Tutte le spiagge litorali in 2 mesi. Allora, io ovviamente non so se gli altri impianti di depurazione hanno gli stessi problemi che ha Lignano Sabbiadoro e nessuno lo dice. Partiamo da qui. Quando abbiamo richiesto le analisi degli altri impianti che sversano in mare, perché un giorno, sì, quando abbiamo fatto una di queste conferenze stampa, il CAFC ha detto che comunque Lignano Sabbiadoro non è l'unico depuratore che sversa in mare. Noi abbiamo chiesto alla Regione Friuli Venezia Giulia le analisi di tutti i depuratori che versano i reflui in mare e quelle analisi erano tutte a posto. Lignano Sabbiadoro era l'unico che sversava. Tant'è che poi è anche singolare che il CAFC dica una cosa del genere, perché gli altri impianti, soprattutto quello di San Giorgio in Nogaro, è gestito dal CAFC stesso. E poi rimangono fuori Grado e Staranzano come diciamo impianti che sversano nel mare. Però quando avevamo chiesto le analisi complessive l'unico che aveva queste problematiche era Lignano Sabbiadoro. Quest'anno abbiamo chiesto anche alla Regione le analisi di San Giorgio di Nogaro. C'è stato dato solo un'analisi delle 6 che dovrebbero essere minimo previste e eseguite da ARPA e FUG, e quindi a dicembre noi abbiamo ricevuto un'analisi che però è a posto. Le altre o ARPA non le ha ancora mandate alla Regione o non sono state fatte, non lo so. Secondo voi c'è un pericolo per la salute o un pericolo per qualche tipo? Allora, il pericolo sicuramente c'è anche, come dicevo prima, di immagine prima di tutto. Sul pericolo della salute, se quegli sversamenti fossero stati giornalieri, sicuramente ci sarebbe stato anche un pericolo della salute. L'altra cosa che mi sono sempre chiesto in questi 7 anni è che se sversare 160 volte i limiti che vengono imposti dall'autorità competente non comporta nulla né per la salute né per l'ambiente, mi chiedo perché l'autorità competente Perché mettere un l'imposta. limite soprattutto? Posso? Perché? Sì, No, diciamo così, ecco, io come referente dell'Osservatorio Civico contro le legalità, Marino Visentini, ringrazio per l'invito e 2 informazioni così veloci. Noi ci eravamo affiancati anche noi, appunto perché anche noi avevamo avuto segnalazione dal 2017 a questa parte, quindi abbiamo recuperato documentazione fotografica che è a disposizione, aerea, che ci è costato anche un casino di soldini, ma anche altre cose. Quindi allora abbiamo cominciato, e vado per sintesi, le principali iniziative che abbiamo fatto come osservatorio, che appunto avevamo presentato un primo esposto ai NOE in data 23 maggio 2020, dove avevamo recuperato i primi 3 esposti firmati da Cristian Servo e poi altre 3 integrazioni, oppure mi pare il 4º esposto, e quindi chiedendo, ma anche fornendo al nucleo operativo dei Carabinieri una chiavetta con tutti i rilievi fotografici dei ultimi 3 anni. Poi avevamo segnalato alle autorità competenti in data 6 novembre 2020, quando ancora c'era Ministro dell'Ambiente e l'onorevole colonnello Sergio Costa, che appunto chiedevamo appunto una verifica di questi impianti, perché appunto non è solo un problema di impianti di Lignano, ma anche problemi di altri impianti che dopo vado a menzionare.
Una segnalazione poi che abbiamo fatto il 25 gennaio 2020 a tutti i vari enti, quindi dalla Regione, Ministero dell'Ambiente, Commissione Europea, direttore dell'AUSE, ARPA, Comune, Capitale del Porto, Procura Repubblica, Corte dei Conti al Ministero, proprio per chiedere se una verifica di adeguamento, se era in regola questo impianto, perché appunto c'erano già dei sforamenti e altre cose. Un secondo esposto che abbiamo fatto in 8 marzo 2022, quindi 2 mesi dopo, che appunto avevamo chiesto il commissariamento, perché appunto è qui, ripeto l'elenco, tutte le autorità competenti che ho appena accennato, proprio per chiedere appunto il commissariamento di questo impianto, perché appunto si continuava a dare dei riscontri di, diciamo così, poco chiari, perché infatti è emerso poi anche da un articolo che siamo riusciti a, diciamo così, a fornire informazioni al manifesto a livello nazionale in data 20 luglio 2023 dal titolo significativo: a Lignano acqua sporca ma la bandiera è blu. E quindi sicuramente forse avete inteso che abbiamo qualche pubblicità di come vengono assegnate queste bandiere blu, eccetera. Subito dopo è venuto fuori anche un articolo, grazie a firma appunto del presidente Giulio Colliva, su un giornale online, Radar Magazine, appunto dal titolo Bandiere blu, acque nere, il depuratore di Lignano, eccetera. Poi siamo riusciti a addirittura a coinvolgere un giornale austriaco, il Kleine Zeitung, non so se ho pronunciato giusto, un giornale che ci ha fatto un articolo, purtroppo non siamo riusciti a recuperare una copia, perché appunto il maggiore quotidiano a livello appunto austriaco, che ha la bellezza di 700.000 copie di tiratura, quindi vedete che se ne è parlato forse più in altri comuni, in altri stati con Termini e altro, eccetera. E diciamo così, ecco, l'ultima iniziativa che abbiamo fatto è, diciamo così, ancora non abbiamo avuto, anche di tutte queste segnalazioni, non abbiamo avuto mai nessun riscontro, a parte un riscontro da parte di uno studio legale dove si invitava a stare calmi e una velata minaccia di intimidazione quasi per rischiare delle cause civili per diffamazione e altro. Proprio 20 giorni fa abbiamo depositato in Procura della Repubblica una richiesta per conoscere che fine hanno fatto tutti questi esposti, quindi se ci sono procedimenti in piedi e quindi di essere riconosciuti come parte civile, eccetera, perché appunto qui, oltre alla salute pubblica, cioè l'ambiente, ecco, la salute pubblica, eccetera. Quindi allora vado a chiudere, che riporto una dichiarazione che purtroppo, essendo assente Graziano Bosello, che io conoscevo perché appunto lui è stato anche addirittura assessore all'ambiente il comune di Lignano, 15 anni fa, mi pare, cose, e quindi lui aveva già seguito i primi 2 lotti di costruzione, eccetera, che però poi il piatto non è stato completato e quindi sia sottostimato ma anche non completato, quindi ci sono queste considerazioni. E un commento su online, eccetera, appunto il Bosello ha avuto questa accusa: non comprendo perché NOE, NAS o chi altro non intervengono, c'è una cupola che copre questa situazione e gli anni passano. Il CAP, comunque avete capito, il CAP è il consorzio che gestisce gli impianti, come tanti altri impianti, non fa quello che gli spetta e intanto la merda galleggia. Quindi vedete come lavori che erano previsti già di completare, erano previsti già 20 anni fa, cose, sicuramente non tutti i lavori fatti poi hanno avuto i collaudi, perché appunto è un impianto incompleto, oltre ad essere, come dicevo, scusate se mi ripeto, sottostimato. E il problema, come dicevo, è simile anche su altre situazioni, però lì non abbiamo avuto ancora il tempo di seguire la documentazione San Daniele, Udine, San Giorgio di Nogaro, La Tisana e altri, che appunto è una situazione di rischio per la salute pubblica e noi diciamo che andremo fino in fondo, non ci fermeremo e quindi addirittura vedremo perché la procura, anche la procura, non si sta muovendo, ok? Se ci sono qualche motivo di non volontà oppure altro. No, perché come gli sforamenti, qui diceva il consigliere, ex consigliere regionale Cristian Servo, cioè ci sono problemi però non si va a cercare la causa, cioè è assurdo questo, e quindi, perché appunto non si gioca con l'ambiente e ancora meno sulla salute pubblica, quindi noi diciamo che, perché poi era stato presentato, non so se hai fatto un intervento, prima un accenno, a un intervento di adeguamento dell'impianto che dopo 2 o 3 mesi dopo è stato ritirato. No? E quindi veramente diciamo così che
cerco di rappresentare modestamente l'interesse della comunità che si trova a avere intanto un servizio, perché appunto poi un servizio delle fognature viene pagato sulle bollette delle acque, che non esiste, non viene fatto, però appunto un danno all'ambiente e al salute pubblico. Quindi diciamo che anche questa cosa dell'ordinanza dell'anno scorso, anche lì in particolare, altre cose, quindi dicevo che diciamo basta alle promesse di mettere a posto questo impianto eccetera, perché appunto in 20 anni non si è fatto quasi nulla e quindi veramente diciamo così cercheremo di continuare la lotta e andremo, se la procura di Udine non si muove, vedremo di fare diciamo così rivolgersi a altre autorità competenti. Andiamo. Auguri di buon Natale. Grazie mille. E grazie. Auguri, grazie. Allora abbiamo voluto fare questa conferenza stampa per portare quelli che sono gli esiti degli sforamenti del depuratore di Lignano. Parliamo di sforamenti importanti. Il 3 luglio infatti hanno superato di 160 volte i limiti imposti. Questo ci appare decisamente grave e per questo vogliamo invitare l'assessore ad intervenire non soltanto per porre fine ad una situazione che si protrae da anni, ovvero quella del depuratore di Lignano, ma anche per tutelare l'ambiente e la tutela dei cittadini. A Lignano insistono due problemi paralleli. Da una parte un depuratore che è nato per sopperire alle esigenze di 84.600 abitanti, quando invece sappiamo tutti benissimo che durante l'estate Lignano arriva ad avere anche 250.000 presenze, quindi appare evidente quanto inadeguato sia questo impianto e per cui si attende da anni un adeguamento che lo riporti a sopperire a quella che dovrebbe essere la portata imposta dei limiti di legge e quindi almeno di 200, che copra almeno che abbia una copertura almeno per 200.000 persone. Dall'altra invece abbiamo il discorso dell'acqua di Lignano che viene rappresentata come un'acqua pulita, viene assegnata anche con una certa costanza alla bandiera blu, l'ha conseguita per 34 edizioni consecutive, però non lo diciamo noi come forza politica ma è un dato, vengono costantemente ritrovate presenze di Escherichia-coli. In alcuni casi è stato necessario provvedere con un'ordinanza anche di divieto di balneazione, in altri è intervenuta, come ad esempio l'ultima di ottobre, l'ASUFC è intervenuta rilevando appunto la presenza di Escherichia-coli e limitando l'uso di molluschi da parte appunto dei cittadini.